per andar su le rocchette lungamente risaliamo la strada verso malga federa il sole si incune a raso terra dritto tra i larici e tra la neve e noi dritti verso di lui dietro al becco di mezzodì il sole ci attira verso la rocchetta di prendera sull'ampia dorsale il sole ci ricompensa per averlo seguito per così tante ore ma si prendiamoci quest'ultimo abbraccio premio dal sole sulla vetta adesso più che sciare giocherelliamo per far durare questi ultimi attimi al sole il più possibile ma le comiche sono sempre in agguato il momento di salutare il sole e buttarsi a nord ormai è vicino che contrasto cristallo e sorapis illuminati dal sole la neve crostolosetta lascia subito il posto alla polvere adesso è tutto un lento carezzare di mammelloni questo bosco è un gigantesco luna park per scivolatori rieccoci alla malga federa da dove cominciamo la lunga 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 discesa verso cortina potrà sembrare una cosa da poco ma dietro ad ogni curva può nascondersi un imprevisto o peggio ancora un periglio o o o o o o Vabbè Vabbè